Oh sì, sì, tu sai come indossare quel punto di blu? Davvero? Così stai molto bene Oh ma dai Ciao Morty Oh, ciao Jessica Allora, Mini Rick è tuo fratello oppure un cugino? No, mio nonno ha trasferito la sua coscienza dentro un clone di se stesso Così può venire a scuola con noi Forte! Ehi, Mini Rick suona la chitarra Ok ragazzi, questa qui mi viene dritta dal cuore Parole composte così, su due piedi Liberatemi, non vedete, questo qua non sono io E se voi due non lo capirete al vero Rick Direte addio, io sono più vecchio di questo qui Nella vasca sta morendo il vero Rick Qualcuno vi ascolta, qualcuno può capire Smettetela di guardarmi e aiutatemi ad uscire Aiutatemi, aiutatemi sto per morire Mini Rick E' fantastico Viva Mini Rick E' fantastico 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 Benvenuto nell'anno più spaventoso delle nostre avventure E' fantastico Grazie a tutti.